E adesso, come annunciato, diamo il bentornato qui a Cittadella la Radio e a Cittadella TV al sindaco di Taranto, con il quale questa mattina affronteremo il futuro, o almeno cercheremo di capire quale può essere il futuro dell'ex Amiu di Taranto. Come sapete, una massa debitoria di oltre 45 milioni di euro, naturalmente accumulate negli anni passati, e difficoltà nel servizio, un obiettivo della differenziata che anche nel 2025 non è arrivato alla quota 35%, e soprattutto nei giorni scorsi al tavolo della prefettura proprio il sindaco di Taranto, Piero Bitetti, ha parlato per la prima volta dell'ipotesi privatizzazione, nel senso che Bitetti ha ricordato come la sua scommessa, anche ovviamente detta più e più volte in campagna elettorale, sia quella di mantenere l'ex Amiu Chimambiente come partecipata pubblica, e quindi il proprietario resta il socio unico del comune di Taranto. In realtà però a quel tavolo ha detto: questa è la mia scommessa, ma non so se riuscirò a mantenerla. La situazione quindi, come dire, è particolarmente grave, anche perché sono state dichiarazioni fatte davanti al prefetto e ai sindacati, e partiamo proprio di qua. Diamo il benvenuto a Piero Bitetti qui a Cittadella. Buongiorno sindaco. Buongiorno a voi e grazie sempre per l'opportunità che ci date di parlare in maniera trasparente, rivolgendoci ai cittadini che sono gli utenti e che vanno certamente informati e aggiornati costantemente. E allora partiamo proprio dalla fine, sindaco. Il tema è semplice. Parliamo di un'azienda importante per la sua storia, importante per l'impegno economico, importante per i lavoratori che sanno qual è il mio pensiero da sempre. Li sono sempre stato vicino e chiaramente non sono cambiato, sarò sempre lo stesso, ma devo partire da una premessa che è fondamentale. Noi dobbiamo garantire il servizio alla popolazione e vogliamo che Taranto sia pulita. Per fare questo serve un'azienda efficiente e la collaborazione obbligatoria dei cittadini, a partire dalla raccolta differenziata, che ci fa crescere i costi e quindi diventa inevitabile poi dover ragionare su eventuali aumenti della Tari. Questo lo vogliamo evitare grazie all'efficienza del servizio, non soltanto appunto in termini di costi, ma proprio in termini di decoro urbano. Sindaco, come dicevo l'ex Amiu, qualche mese fa, l'ex Amiu è in una condizione particolarmente drammatica. Sì, ci arrivavo. Ok, allora, in realtà volevo farle un'altra domanda. Vabbè, facciamo così, la faccio finire e gliela faccio dopo questa domanda. Qualche mese fa? Sì, dicevo qualche mese fa noi ci siamo detti in Consiglio Comunale con la maggioranza, ma anche con qualche esponente delle minoranze, che avremmo fatto un'operazione verità e che ovunque avremmo sollevato il tappeto affinché non ci fosse altra polvere in aggiunta alla precedente. Siamo partiti dall'Amiu, la Chimambiente per i nostalgici e romantici come me Amiu, e stiamo provando a tirare tutto fuori per capire come procedere con un'azienda che ha accumulato diversi milioni di debiti e che diventa difficile da pensare che possiamo puntare a una ricapitalizzazione di diversi milioni di euro, soprattutto se non capiamo davvero la realtà economica, patrimoniale e finanziaria della stessa. Per questo abbiamo dato incarico a un esperto di fare un'operazione verità e di proporre anche dei piani percorribili dal punto di vista della continuità dell'azienda. E allora vedremo quali saranno, però adesso le devo fare una domanda. Sindaco, la situazione complicata, era ben nota, insomma, anche prima. Non così. Non così. Ok, però le chiedo, a un tempo si era vociferato per esempio il nome dell'ingegner Nacci, senza nulla togliere al dottor Spalluto, che è un commercialista e un politico, ma forse non serviva una scelta più coraggiosa, più un tecnico per provare ad affrontare questioni complicate come la raccolta differenziata o l'organizzazione del servizio?
Allora, guardi, io posso dire che il CDA sta lavorando sodo, ci sono 3 esperti, ciascuno per settore, parliamo di un commercialista, un ingegnere e un avvocato, rispettivamente il presidente Spalluto e i componenti Molfetta e Spinali, che chiaramente vogliono andare in fondo a ogni dettaglio, si sono divisi i compiti, si sono divisi i ruoli e stanno lavorando con una situazione complicata. L'hanno trovata, l'hanno ereditata, la stanno gestendo. Chiaramente i processi richiedono del tempo, vorremmo avere tutti la bacchetta magica, ma sappiamo che così non è. Dei miglioramenti certamente ci sono stati, parliamo di numeri, parliamo di realtà, siamo passati dal 27 al 34% di raccolta differenziata, ma chiaramente l'obiettivo è di arrivare al 50% entro l'anno. Ripeto, per questo serve efficienza. Però a dicembre ci siamo fermati al 31, Sindaco. A dicembre ci siamo fermati al 33, se non ricordo 31. male, ma cambia poco. Salvo che Fabio Venere, diciamo, il sommo Fabio Venere non abbia sbagliato. No, ma Fabio Venere guarda i numeri ed è preciso e questo glielo riconosco, però il tema è che la collaborazione deve essere duplice, chiaramente io posso intervenire certamente con controlli e sanzioni per coloro che non vogliono rispettare le norme e vanno fuori dal percorso che abbiamo tracciato, e soprattutto con l'azienda stimolando CDA, dirigenti e tutto il personale, perché ho parlato in maniera chiara davanti ai sindacati, alla presenza di Sua Eccellenza il Prefetto, perché noi non siamo persone ambigue, vogliamo guardare dritto all'obiettivo. Quindi ho detto che l'intenzione dell'amministrazione comunale, della maggioranza, è quella di mantenere pubblica quella società, ma non a tutti i costi, non a tutte le condizioni. Se quella società non si mette in carreggiata, e chiaramente dobbiamo guardare anche a quelle che sono le condizioni di una finanza esterna, perché con la loro finanza boccheggiano, e quindi stiamo provando a trovare soluzioni interne come amministrazione, ma se capiamo che la musica non cambia, dobbiamo necessariamente pensare a soluzioni diverse. Sindaco, quanto è probabile l'ipotesi di una ricapitalizzazione? C'è quel famoso tesoretto, diciamo, dei Boc a cui tutti guardiamo in qualche modo, diciamo che abbiamo salvato il mondo con quel tesoretto praticamente, però ecco, che possibilità. Sorridevo per questo. Ma sì, adesso praticamente faremo tutto con quei soldi, non un tesorone. Sì, appunto, faremo tutto con quei soldi. È una questione di scelta. Se noi capiamo che l'azienda cambia passo e si allinea a quelle che sono a quelli che sono gli indirizzi politici, noi possiamo fare un ragionamento. Se capiamo che l'azienda non si impegna, guardi, quando parlo di azienda parlo anche dell'ultimo operatore, perché succede spesso che i cittadini differenziano correttamente, conferiscono negli orari giusti, conferiscono il giusto prodotto, poi è sufficiente che una sola busta di un ristoratore piuttosto che di un'altra attività che si rifiuta di fare la differenziata e quel prodotto va nel camion, nella vaschetta, in gergo tecnico, che ha differenziato il prodotto, e quindi arriva un sacco pieno di altro prodotto, tutto il lavoro fatto viene vanificato, perché quel rifiuto si sporca e quindi non può andare a conferimento selezionato, ma deve andare in discarica. Insomma, ognuno deve fare la sua parte e farla bene, esatto. Sindaco. Ed era l'appello che ho rivolto ai sindacati, di parlare con i loro iscritti e di invitare gli stessi ad attenersi puntualmente a quelle che sono le direzioni impartite dai dirigenti della società. E allora, grazie a Piero Bitetti per essere stato con noi, grazie davvero per aver risposto alle nostre domande, ma naturalmente, come sempre, torneremo a disturbarla. Buon lavoro, Sindaco. Quando volete, buona giornata, buon lavoro, grazie.